E' una buonissima limonata calda E' una buonissima limonata calda Ma non è? E' una panomilla Ma è buona, ti o no? Sì, io ne ho provato Oddio, voglio tre, ma me ne bevo Dai, prenditi Ma me ne metto qua, sono le più comode Io, io ti voglio bere tre Ecco Vedi prima quella? E' una bella biannata E come ti dici? L'abbiamo rincazziata? Sì, io ti voglio bere tre Un applauso Allora, amici! E' un applauso che hai paura Grazie